Io sono il vino, ma non sono un vino qualunque, nato per caso o frutto di un capriccio. Sono il Duca di Sala Paruta, un vino cercato, voluto, creato con menti e mani sapienti più di duecento anni fa e sono cresciuto sempre con amore. Sì, è vero, posso sembrare volubile e capriccioso quando cambio aspetto e volti, sapori e profumi, colori e corpo. Posso essere amabile, acerbo, vivace e austero, elegante e robusto. Ma sono così, per soddisfare voi umani, che siete tanti, avete palati così diversi e mi aspettate sempre con ansia e fiato corto. Sì, è vero, alcune volte sono giovane, altre maturo, altre addirittura invecchiato. Ma in realtà, io, il Duca di Sala Paruta, sono il vostro dono eterno.